Rimuove, nega di aver fatto degli sbagli in un rapporto, ma perché uno non può ammettere le proprie calzate e poi andare avanti. Di quali persone stai parlando? Lo so, ma lo so. Tu, io, uomini e donne. Magari abbiamo tutti paura che ammettere qualche colpa sia visto con un segno di debolezza. Ed è proprio questo lo sbaglio. Per me invece è un segno di maturità. Non ti pare? Assolutamente. Insomma, la vita è fatta anche di questo. Sbagliare è umano, giusto? La morte è per rimpiangere gli sbagli che non hai fatto. Sì, l'ho ben inventata. Ma guarda un po' mai lo vuoi. Va. Brindiamo al nostro, grande, grandissimo, grosso, stupido sbaglio. Di quelli che ti lasciano col culo per terra. Ma con la certezza che rivresti tutto da capo. Grazie. Ciao. Ciao. Ciao.